tu vuoi l'acqua? l'acqua è questa o questa? proviamo con questa poi diventerà vino questa acqua trasforma l'acqua in vino trasforma, vedi com'è? come si dice? è acqua o vino? facci sapere è acqua vedi bene è acqua quasi fanno i miracoli, vedi bene chi ha fatto questo maialino? allora vai, passo io è tre vai sono assai, i bambini sono assai ecco, penso che bastano così basta così? no facciamo un po' che ciasclo